Lo sapevi che, gli squali hanno una caratteristica incredibile chiamata, denti migratori? Sì, hai capito bene. Gli squali possono perdere e sostituire migliaia di denti nel corso della loro vita. Alcune specie possono perdere fino a 30.000 denti. Questo significa che un singolo squalo potrebbe avere una sorta di, conveyor belt, di denti sempre pronti per affrontare le sfide del mare. Un vero spettacolo della natura, non trovi? Non dimenticate di lasciare mi piace se non sapevi questa cosa e di iscriverti per scoprire altre curiosità altrettanto interessanti.